cucù stacco, intenzione, gin e bocca gradevole, tacco alto, ballerina, tramp sui trampoli america, turismo e cultura, controcultura, se shaker o il mic di clarabella mi tuffo dalla torre di guardia solo con la ciambella, buffone, puffare, salutare, autostop, zz top io in giù la neve solo a sentirla, nello stesso tempo di delitto e castigo, notti bianche da sbianchettare con blanco come compagno di banco, artisti lupetti, lo struzzo fa il capobranco col telefonino a testa basculante, muove la culita col pad, clicca sempre sul banner sbagliato vuole l'antivirus per le sue guardie, del corpo zoppo, delle pene e dei delitti, cimbecca sarde, baccalà e fiche che ridono come foche solo alle sue stronzate